Ciao, weekly outlook della prossima settimana dal 25 al 29 maggio. Lunedì è no trading day, mentre l'unico giorno in cui abbiamo delle news abbastanza importanti, soprattutto per quanto riguarda la Fed, è giovedì, dove abbiamo sia il core PCE che il GDP, più altre news, ma quella importante che ci interessa è il PCE. Come ho già scritto, ovviamente se abbiamo un PCE maggiore delle aspettative dello 0,3%, l'USD risulterebbe forte, il che porterebbe il gold in discesa, quindi USD forte, gold down, e viceversa se il PCE dovesse essere sotto le aspettative dello 0,3% potrebbe spingere il gold up. Ovviamente, quindi gold up se il PCE è minore dello 0,3% e invece gold down se il PCE è maggiore. Quindi il 28 maggio è la data da ricordare. Lunedì ovviamente è no trading. Quello che mi aspetto io per quanto riguarda il gold in generale è un downtrend, visto anche, sto guardando i report, i net long hanno chiuso circa 9.000 contratti e ne hanno aperti 3.000 short, quindi c'è circa 12.000 contratti di discrepanza rispetto all'ultimo posizionamento in favore degli short, quindi stanno un po' raffreddando i long, le loro posizioni sono nettamente ancora superiori a lungo termine, ma nel breve termine diciamo vedo il gold molto più short. E se andiamo a vedere il grafico, ovviamente questa opzione, questa idea del PCE che è maggiore 0,3% deve essere allineata, sarebbe meglio se fosse allineata anche dal 10 Hz, che come vediamo sta al 4,5 come rendimento, che è un valore molto alto, è sopra la media. Da quando ha rotto questo livello del 4,4 ci troviamo a rendimenti molto alti, il che non sono positivi per il gold, ovviamente, perché un 10 Hz Treasury Yield della Bank of America ovviamente è un ratio molto elevato, e quindi ai fondi investment e anche ai fondi pensionistici conviene più non rischiare, tra virgolette, di investire in gold senza sapere se deve salire o scendere di prezzo, piuttosto investono in titoli statali e hanno la certezza di un rendimento del 4,5, 4,6. Immaginate che su un fondo da 100 miliardi, per dire, c'è comunque una sicurezza. Quindi se il 10 Hz dovesse superare il 4,6 e il PCE, come abbiamo visto in precedenza, maggiore dello 0,3%, significherebbe ancora più spinta verso livelli più bassi per il gold. Detto questo, andiamo a analizzare e vedere un attimo la situazione del gold, che la stavo vedendo prima. Ci troviamo in un punto, diciamo, in un supporto molto forte, che è questo rettangolo qui, dove il prezzo già in passato ha reagito e ci è ritornato, ha fallito di avere follow through, ci è ritornato di nuovo, ha reagito, sta un po' faticando, diciamo, da questi livelli. Come vediamo, i low non sono proprio netti low, ma sono più sweep, quindi qua sweep, poi va a ricaricare, i seller vanno a ricaricare, riprovano, ma fanno veramente fatica a rompere questo cluster di prezzo. Ovviamente il trend è bearish al momento, da quando abbiamo fatto questo flush down. Questa è una pullback normalissima, non abbiamo avuto grandi reazioni, non siamo ritornati ai livelli massimi, quindi potrebbe essere un lower high e ci potremmo accingere a fare un lower low in caso. Non credo questa settimana, ma comunque il mio sentimento sul gold è bearish. Stiamo creando sul daily. Abbiamo la settimana passata abbiamo avuto un bellissimo trade da questo daily FVG, che è stato
tracciato martedì, è stato toccato e poi il prezzo è andato nel context low del daily e poi da lì praticamente mercoledì, giovedì e venerdì non ho fatto quasi nulla, a parte giovedì che c'è stato questa pullback e poi giovedì e venerdì veramente candele senza molto senso, indecisionali, ecco. Quindi prettamente sono short e questo è il mio primo target, ovvero il weekly low. Segniamolo, weekly low come primo target da martedì a giovedì. E poi giovedì dobbiamo vedere i dati della PCE come saranno, quindi io sono diciamo short su qualsiasi pullback il gold possa fare e cercherò delle posizioni short verso almeno il weekly low sicuramente e poi vediamo come si muove il prezzo. Analizziamo più da vicino, quindi su un time frame a 4 ore, stavo vedendo prima che c'è questa compressione e quindi stiamo creando questo triangolo discendente, siamo quasi arrivati al limite, quindi ci possiamo aspettare magari ancora un paio di, forse va bene la giornata è lunedì che il mercato Bank of America è chiusa, quindi sarà un po' caotico, poi da martedì potremo iniziare a valutare i nostri trade, magari possiamo vedere un fake breakout a rialzo per poi andare a prendere questi primi swing low per poi proseguire verso il weekly low. Se dovessimo superare il livello del 4,6, ovvero dovessimo avere un bel pullback, candele che chiudono sopra questa zona, quindi il livello 4,6 bullish, da questo momento in poi io sarei più bullish almeno fino a quest'altra area di resistenza in questo caso. Livelli dove è iniziato tutto, diciamo la flush down, quindi per esempio questo order block, ma non è il mio trade primario. Quindi quello che prevedo io, qui abbiamo questa 4H, non credo che andiamo fino a qua su per poi ritornare giù. Non credo, ma è tutto possibile, quindi sono scenari da valutare. Quello che voglio io, queste righe viola, più chiare viola, sono il volume profile della settimana precedente. Quindi quello che mi piacerebbe e che aspirerei è o un semplice proseguimento, quindi magari facciamo un fake breakout, come dicevo prima, andiamo a ritestare il POC della settimana precedente, quindi intorno al 4,550, per poi continuare la discesa, rompere il valore low, ritestare e poi continuare a scendere. Questo, quindi su ogni pullback che io dovessi vedere, ovviamente entrerò short. Questo fino a giovedì. E poi giovedì, dopo il PCE, ovviamente si vedrà. Il target primario è il weekly low, quindi questo è quanto mi riguarda per il gold. Terrò presente il 10 years, vedrò come si muoverà e mi adeguerò di conseguenza secondo insomma quello che ho detto fino adesso. Ok, vediamo il Nasdaq. Il giorno di riferimento è sempre giovedì 28 maggio, anche per il Nasdaq ovviamente perché influenzerà il dollaro, quindi il DXY. Anche qui se il PCE dovesse essere maggiore del 0,3%, il Nasdaq potrebbe diciamo scendere e fare una pullback fisiologica anche bella sostenuta. Viceversa, se dovesse essere minore del 0,3%, il Nasdaq potrebbe salire o essere stabile. Ovviamente dobbiamo vedere anche come si comporterà da martedì fino a giovedì, perché se dovesse salire lunedì, martedì e mercoledì e rompere i livelli attuali, può essere anche che si possa verificare la buy the news, buy the rumors e sell the news. Quindi dobbiamo fare attenzione e verificare. Al momento sono più bullish per il Nasdaq, magari con la freccia verde, comunque sono più bullish e quindi i miei trade saranno prettamente focalizzati verso pullback e cercare di entrare long solamente nelle sessioni regular trading hour. Quindi anche per il Nasdaq giovedì 28 maggio è il giorno da valutare, quindi magari se state in qualche posizione uscite prima della news oppure
diminuite, lo stop loss o mettete stop loss in profit, insomma, io quello che consiglio prima di certe news è di chiudere le posizioni e poi rivalutarle. Guardavo i dati del COT report del Nasdaq, ovviamente sono sempre riferiti al 19 maggio, quindi sono dati di una settimana fa fondamentalmente, quando traderemo, perché martedì è il giorno poi reale. Abbiamo 16.000 posizioni contratti long open e 1.300 short, ovviamente in netta maggioranza i long, quindi a lungo termine sembra che siano posizionati più per un accumulation long. Andiamo a vedere il grafico. Siamo all'all time high del Nasdaq, ho segnato dei livelli importanti che ovviamente terrò sotto controllo perché i dati che abbiamo visto del COT in precedenza, quindi accumulation long che fanno riferimento al 19, ecco, è proprio tutto questo movimento high che è già avvenuto, quindi può essere che quei posizionamenti che abbiamo visto nel COT report siano riferiti proprio a questa salita e magari nel COT della prossima settimana troveremo negativi e quindi vuol dire che tutta sta settimana potremmo avere un bel flush del Nasdaq perché hanno aperto un sacco di contratti short, ovviamente dovuto alle news o a qualsiasi a eventi geopolitici, alla guerra che c'è in Iran, che ormai dura da 3 mesi. E quindi questo, io al momento sono posizionato long sul Nasdaq, quindi dicevo, ovviamente questa è una veduta a lungo termine perché io, come ripeto, faccio scalping sul Nasdaq, non apro posizioni long e non faccio swing trading e niente del genere, cioè queste sono posizioni che io non farò mai. E quindi quello che vorrei vedere io ovviamente è eventuali pullback. Qui c'è questo order block dove ci sono state queste rejection, vedete queste candele a 4 ore con rejection da quest'area, quindi questa potrebbe essere la mia area ideale per proseguire martedì, mercoledì verso long, quindi quello che vorrei vedere io magari è un continuation perché c'è stata questa bellissima candela bearish a 4 ore, continuation magari down, mostrarmi reazioni da quest'area e poi ovviamente cercare dei trade verso l'all time high e possibile magari fare uno squeeze e arrivare al 30.000, al valore psicologico sul Nasdaq. Questo se i dati del 10 Hz non dovessero salire troppo, perché se dovessimo avere dei tassi che vanno sul 4,6, addirittura vanno a superare il 4,7, diciamo che non è positivo, soprattutto per il Nasdaq, per le tech, è ancora peggio del gold, diciamo, perché leverebbero sicuramente posizioni sul Nasdaq per andare a investire nei treasury, quindi ne soffrirebbe molto. Quindi il valore del 10 Hz Yield sopra i 4,6, 4,650 allineato con un possibile PCE maggiore del 0,3% potrebbe addirittura far avere un bel fluscione al Nasdaq, quindi proprio un bel flush a ribasso, andare a ritestare questi livelli qua sotto del 28,5, del 28,9, rompere a ribasso e continuare giù. Quindi potremmo avere una bella week bearish del 6-7, quant'è questo? Diciamo che apriamo qua, sì, del 5% fino ad arrivare a 28,100 come possibile livello. Quindi è da valutare, è da vedere cosa succederà. Se vediamo che pre-news il Nasdaq inizia a scendere, vuol dire probabilmente che diciamo, gli insider già sanno più o meno l'esito eventuale della news e quindi già si iniziano a posizionare short per poi proseguire in basso. Quello che voglio vedere io, comunque questo è il mio trade primario, anche qui sono long, visti anche i dati di report e questo impulso che abbiamo visto, anche se non è un impulso
proprio prepotente, il prezzo ha faticato, ci sono stati seller, poi è risalito, poi swing, non è stata una salita pulita tipo questa, okay, qua mi hanno mostrato che qua sono institutional che sono entrati, pullback e hanno continuato. Qui sta un po' faticando il prezzo. Quindi quello che voglio vedere io è una pullback in questa zona, mi mostra rejection e posso puntare verso l'all time high. Ovviamente farei scalping, quindi come mi organizzerò lunedì, ovviamente non traderò. Se, per esempio, diciamo che lunedì abbiamo una PA del genere, facciamo un po' di chop, martedì dovessimo aprire e questo, dovesse essere per esempio il profile del giorno precedente, della regular trading hour, no, quindi, dovessimo avere un tipo di profile del genere, questo dovesse essere il POC, se martedì dovessimo aprire sopra il POC, sopra il valore high, durante le regular trading hour, proverei a cercare un retest del value high, magari anche del POC, per poi potenzialmente entrare long verso il weekly high e eventualmente anche l'all time high. Diciamo questi sono per esempio un mio ipotetico trade del martedì e poi mercoledì e giovedì, diciamo, proseguire di conseguenza. Quindi primario, sono long, ma non long sulla luna per ora, ma long almeno andare a ritestare gli high, visto almeno questo momentum bullish che abbiamo. Ovviamente se dovessimo rompere questo livello, questo cluster di prezzi, quindi abbiamo delle candele che chiudono bearish qua sotto, ehm, cambierei totalmente il mio bias, magari punterei a un retest della zona, poi sempre con la, diciamo strategia del profile del regular trading hour, magari continuerei diciamo il flush down, vedendo anche i dati del 10 Hz come diciamo precedentemente e del PCE di giovedì.